Questo è il primo concorso del mastrovinaio aluntino, primo concorso di vino fatto in casa a San Marco d'Alunzio, e all'interno dell'edizione di San Martino nel Borgo di questi 3 giorni che stiamo organizzando qui nel nostro centro. Adesso assaggeremo 20 campioni di vino dei diversi partecipanti e saranno tutti classificati con una scheda di valutazione a punteggio, e alla fine avremo un vincitore, quindi il definito il mastrovinaio aluntino 2022. È anche un bel equilibrio di vini fatti in casa. Questi sono vini di garagisti. Campione numero 16, uva francese più Trebbiano, solfiti aggiunti no. Questo è un bianco ed è Catarratto e Trebbiano, però così come tutte le altre uve sono tutte uve del territorio di San Marco. Questa era la condizione essenziale per la partecipazione a questo diciamo, concorso, che le uve devono essere, i vigneti devono avere sede nel comune di San Marco d'Alunzio. Allora, 72, 83, 85. 85, Sì. 81. Nino? 72. 12 Sì, più 7 Queste qua sono sì, più 12 sì, più 12 sì, più 9. 80. Terzo classificato al primo concorso il Mastrovinaio Aluntino con punteggio 411 e Priola Basilio. Secondo classificato con punteggio 421 è Sansiveria Leandro. Quindi primo classificato con punteggio 424 al primo concorso il Mastrovinaio Aluntino, quindi il Mastrovinaio Aluntino 2022 è Collura Basilio. Stiamo iniziando per gioco questa avventura e non sappiamo dove arriviamo. Una cosa è certa, sicuramente noi da questa sera iniziamo a crederci e a creare rivalità fra di noi. È l'obiettivo giusto che ci vuole per un interesse verso qualcosa da riprendere. Quindi significa che io personalmente, ora devo vedere, ce l'ho un pezzo di terreno dove posso piantare del vigneto, con la speranza che ce la faccio entro l'anno prossimo. Diventare produttivo ci vogliono 3 anni, 3-4 anni. Dici tu. È la sua parte prima. Bisogna vedere. No, non è coltura intensiva. Ci sono tanti appezzamenti di terreni, di vigneti abbandonati, dove possibilmente con una Potatura di ripresa, con un accorgimento magari nei terreni dove sono, possibilmente noi ce la faremo. Certo. Una cosa è certa, sicuramente l'anno prossimo spero e mi auguro che invece di 20 sono 40 i partecipanti, e l'anno prossimo metteremo sicuramente un premio importante affinché verrà riconosciuto lo sforzo che ogni cittadino fa. E un'altra cosa importante, noi abbiamo un obiettivo, diceva Daniele e il Francisi, io ricordo un Francesi, ricordo una produzione diretta che era un altro tipo di vite, di uva senza innestata, e possibilmente con queste tipologie di vino arriviamo a una etichetta che a noi appartiene, che è quella dell'Alunzio. E se riusciamo a fare questo, sicuramente siamo bravi a riprenderci tutto ciò che era nostro e che stiamo portando avanti. Grazie. Abbiamo
inserito in questo San Martino del Borgo il primo concorso del mastro vinaio aluntino. Ho chiamato prima Erika perché Erika è l'ideatrice in realtà dell'iniziativa del mastro vinaio aluntino e quindi è giusto ricordare e sottolineare questo. E quindi abbiamo fatto il concorso ieri, abbiamo avuto la raccolta dei campioni la settimana scorsa, abbiamo fatto il concorso ieri con una giuria tecnica che ha premiato un vincitore per quest'anno. L'anno prossimo magari il sindaco dice ne premiamo di più. Quindi Erika gli diamo intanto l'attestato di partecipazione a Collura Basilio, che è l'attestato di partecipazione. Grazie. Il primo premio col premio che ce l'ha il sindaco che premia il sindaco. A posto. Allora, Basilio, intanto complimenti per questo vino. Qualche informazione in più, la raccolta, la fermentazione, come lo fai questo vino che ti dà questi risultati? La raccolta l'ho fatta in modo semplicissimo, è una tradizionale, sì, con mio fratello, praticamente è una tradizione che tramando da mio padre che ha piantato questa vigna praticamente, e io sto portando avanti quello che resta della vigna e che porta avanti con tutto il cuore. Questa vigna la dedico logicamente a lui perché ha piantato questa vigna. Come per quanto riguarda la fermentazione mi sono affidato al mio compare Daniele, che praticamente lui è quello che ha prodotto il mio vino, la mia uva e l'ha portata avanti. Lui quello che ha fatto è quello che fanno comunque tutti, nel senso che non ci sono tecniche particolari, ma tutto rimane un po' più semplice e tradizionale possibile. E quindi fa semplicemente un giorno di macerazione, quindi fa la diraspatura, togliamo i raspi che sono la parte erbacea poi che potrebbero rovinare il vino, fa semplicemente un giorno di macerazione per estrarre dalle bucce, soprattutto dal francese, estrarre colore e sostanza e poi basta, poi se lo mette nella sua botte con fermentazione spontanea, senza mettere niente, senza aggiunta di bisolfiti, senza aggiunta di lievito, tutto spontaneo. Quindi Spontaneamente. possiamo dire che questo è veramente un vino artigianale, naturale? Naturalissimo, senza aggiunta di niente. È un vino naturale anche perché lui non fa nemmeno trattamenti alla vigna, non fa niente. Neanche Forse i un po' soliti di lavaggi, un pochino di zolfo per essere un trattamento preventivo per l'oidio e poi non fa niente, basta, tutto al naturale. Il francese è una pianta che non ha bisogno nemmeno di tanto trattamento, comunque di stargli dietro, quindi fare questo tipo di vino con questa pianta è molto più semplice rispetto ad altre piante, quindi è agevolato in questo senso. Sono agevolati, sì. Complimenti, veramente complimenti, facciamo un brindisi. Salute a tutti gli amici. Grazie a tutti, a chi ha fatto questo vino, a quelli che hanno fatto gli altri. Da San Marco d'Alunzio in Sicilia a 650 metri si possono fare delle cose anche col vino molto interessanti. È un paese con tante chiese, un paese storico, però ha una storia anche con il vino. Salute!